Ufficiali, sotto ufficiali e soldati, all'alba del nuovo anno vi rivolgo in nome del popolo svizzero del Consiglio federale e in nome mio il patriottico saluto del Paese. Noi sappiamo che esso può fare affidamento sulla vostra disciplina, sulla vostra resistenza e sul vostro coraggio. Guardate impavidi all'avvenire. Dietro di voi stanno a vostro rinforzo tutte le energie che il nostro Paese ha accumulato in un passato sei volte secolare. Che Dio sia con voi.